Ci troviamo nell'insula cosiddetta dei Casti Amanti a Pompei, che trae il nome da un affresco che è presente nel triclinio della Domus, in cui compare una coppia che sta avvicinando il volto l'uno all'altro in un casto bacio. Si tratta di una stanza rinvenuta durante un lungo lavoro di ricerca iniziato qui in questa insula a partire dal 1987, guidato allora da Antonio Varone e per conto del Parco di Pompei, allora soprintendenza. L'insula era già stata scoperta molto tempo prima, nei primissimi anni del Novecento, sotto la guida di Vittorio Spinazzola, durante un lavoro di ricerca che intendeva ricollegare l'anfiteatro con il quartiere dell'Atro attraverso la via dell'Abbondanza. In quell'occasione si rimise in luce solo la facciata che dà sulla grande arteria nota come via dell'Abbondanza, una facciata composta molto elegante da due piani sovrapposti e anche un menianum. I lavori di approfondimento sono iniziati nel 1987, ancora proseguono ad opera del Parco Archeologico di Pompei e in quella fase si rinvennero più luoghi privati, ovvero due domus, la Domus dei Casti Amanti, a cui è connesso anche un pistrinum, cioè una panetteria, e la Casa dei Pittori al Lavoro dove ci troviamo. La Casa dei Pittori al Lavoro è oggetto di una ricerca internazionale, ovvero Repair. La Casa dei Pittori al Lavoro porta questo nome perché in questo splendido salone sono stati ritrovati dei colori, ma anche delle porzioni di pitture parietali ancora non terminate, come è possibile vedere qui nella zoccolatura della parete, ma anche nel quadro centrale, che conserva ancora una sinopia in giallo ocra, ovvero i pittori al momento della catastrofe, dell'eruzione del Vesuvio del 79, erano ancora al lavoro in questa stanza, non avevano ancora terminato, le attività lavorative proseguivano dall'alto della parete proseguendo verso il basso e nella porzione centrale della parete dividendo lo spazio in pannelli. Pertanto l'intonaco si è seccato senza ricevere il colore definitivo e tutto è rimasto sepolto dal materiale piroclastico. Da questa casa, da questa domus, provengono i frammenti di affresco che sono oggi oggetto di studio e di ricerca del progetto Repair.